La Corte dei Conti accende un faro sui rischi economici dei Giochi Olimpici Invernali di Milano Cortina 2026 per le casse regionali del Veneto. L'incertezza sull'intervento degli sponsor renderebbe infatti sensibile la garanzia accantonata dalla Regione che sfiora i 100 milioni di euro e quindi la Corte dei Conti ammonisce Palazzo Balbi, ovvero la Giunta regionale del Veneto, sul punto e anche su un'altra assicurazione stipulata da Azienda Zero contro eventuali cause per mala sanità che, secondo il procuratore regionale della Corte dei Conti, è assolutamente svantaggiosa. Questo è Sveglia Veneto, il primo podcast dedicato all'informazione vista da Nord-Est. Oggi è mercoledì 6 luglio 2022, io sono Jack Calcetto. La prima notizia del giorno riguarda il bilancio regionale che è stato promosso dalla Corte dei Conti. È infatti avvenuta la parifica dei conti della Regione Veneto, ma al tempo stesso la Corte dei Conti ammonisce e dice attenzione ai Giochi 2026. Assolutamente svantaggiosa poi, come abbiamo visto, l'assicurazione contro la mala sanità sottoscritta dalla Regione. Leggiamo questa notizia sul Corriere del Veneto in un articolo di Martina Zambon. Anche quest'anno i conti della Regione sono stati parificati, quindi promossi dalla Corte dei Conti. Non sono mancati però alcuni rilievi e quindi il primo focus, seguito da un ammonimento, riguarda proprio i conti legati ai Giochi Olimpici Invernali di Milano Cortina 2026, su cui la Regione sta accantonando quasi 100 milioni di euro. In mancanza di sponsor, la garanzia regionale verrebbe a pesare appunto sulle casse pubbliche. Si è rilevata poi l'intricata struttura di fondazioni e organismi legata ai giochi olimpici. Naturalmente 750.000 euro la soglia invece a cui scatta l'assicurazione per risarcimenti sanitari. Costava 14 milioni, ha saldato 306.000 euro soltanto, le ULS 49 milioni, quindi assolutamente non conveniente. Ma vediamo meglio anche ad esempio sulle pagine del Gazzettino la stessa notizia: i soldi della Regione, Corte dei Conti sia il bilancio del Veneto, ma critiche su mascherine e polizze. Rilievi dei magistrati contabili per le eccessive scorte di beni Covid, quindi appunto le mascherine ma non solo, e sul costo delle assicurazioni sanitarie. Anche qui si parla naturalmente delle Olimpiadi. C'è l'autodifesa del presidente della giunta regionale Luca Zaia che come spesso accade quando è in difficoltà butta la palla a Roma, chiama in causa il governo. Per le Olimpiadi abbiamo scritto al Presidente del Consiglio perché ci sia un coordinamento su tutto questo. Il governo non può chiamarsi fuori, dice Zaia, mentre sulle questioni sanitarie rivendica le scelte fatte sui giovani medici da assumere, sottolinea la difficoltà a programmare con il Covid. Ma torniamo ancora alla notizia sulle pagine dei quotidiani del gruppo Gedi: procedimento della Corte dei Conti sull'assicurazione di Azienda Zero. Le ULS hanno pagato 49 milioni di euro di risarcimenti solo nel 2022, venendo ristorate di appena 309.000 euro in 3 anni, un'assoluta sproporzione, quindi una polizza assolutamente non conveniente. Intanto, come sottolinea Laura Berlinghieri nel suo pezzo per i quotidiani del gruppo Gedi, proseguono le indagini dei giudici della Corte dei Conti sul caso dei 4 direttori generali delle ULS venete in quiescenza che ricevevano sia lo stipendio che la pensione. Altri rilievi della Corte dei Conti durante il giudizio di parifica sul bilancio regionale riguardano, come abbiamo già visto, i dispositivi di protezione individuale non utilizzati, in sostanza le mascherine, e le risorse stanziate ma accantonate per smaltire l'attesa. Anche queste erano risorse Covid. E questo è interessante perché la Corte dei Conti dice che dall'analisi dei dati di preconsuntivo delle aziende sanitarie, quindi delle ULS, è emerso che le stesse hanno utilizzato solo poco più della metà delle risorse disponibili, accantonando quindi la parte restante. In totale non sono stati spesi 21,3 milioni di euro, risorse che dovevano essere utilizzate per smaltire le liste d'attesa, quindi per recuperare il mare di prestazioni inghiottite dalla pandemia nei mesi più bui, scrive Laura Berlinghieri.
La regione, spiegano i giudici, in sede di contraddittorio ha sostenuto che il mancato utilizzo sarebbe riconducibile all'impossibilità di reclutare nel mercato ulteriore personale dipendente o richiedere altre prestazioni a quello già in servizio. Quello che si chiedono i giudici è perché allora la regione abbia deciso di stanziare ulteriori 20,3 milioni di euro nel 2021 se già non era riuscita a spendere i primi 20,7 milioni stanziati l'anno prima. Insomma, una serie di rilievi della Corte dei Conti sul bilancio della Regione Veneto. Riepilogando, c'è la questione delle Olimpiadi, c'è la questione della polizza assicurativa di azienda zero, la polizza per la mala sanità, c'è la questione delle risorse Covid non utilizzate, quindi i dispositivi di protezione individuale, le mascherine non utilizzate, rimaste in magazzino, e anche le risorse stanziate ma poi accantonate per smaltire le liste d'attesa. E c'è ancora, ma questo è un capitolo a parte, l'indagine della Corte dei Conti sui 4 direttori generali, e in realtà si potrebbe allargare poi a tutti i manager della sanità in quiescenza, che però ricevevano o ricevono ancora sia stipendio che pensione. Continueremo a seguire questo caso. Nel frattempo, 2 notizie flash da Treviso. Il direttore del Dipartimento di Salute Mentale della ULSS 2 difende l'operato della psichiatra che ha visitato Sara Pegoraro, la modella morta per una sospetta overdose. La dottoressa dice ha avuto un incontro con Sara e in quel colloquio è stata decisa la dimissione, visto che non erano emersi istinti o propensioni suicidarie. Queste le dichiarazioni sul Corriere del Veneto del direttore appunto del Dipartimento di Salute Mentale. Il colloquio era avvenuto dopo l'episodio che l'aveva portata in ospedale il giorno prima della morte, avvenuta nella notte tra venerdì 24 e sabato 25 giugno a Fontane di Villorba. Non era la prima volta, spiega il direttore del Dipartimento di Salute Mentale, che Sara veniva trattata dalle strutture ospedaliere per un'overdose. La dottoressa ha avuto un incontro con lei e in nessun modo avrebbe manifestato l'idea di togliersi la vita. Ho la massima fiducia nel percorso giudiziario, come ho la certezza che se la specialista non ha deciso per un ricovero della ragazza, né tantomeno per un trattamento sanitario obbligatorio, è perché non c'erano le condizioni per farlo. Queste le dichiarazioni del direttore del Dipartimento di Salute Mentale della ULSS 2 della Marca trevigiana. L'ultima notizia di oggi riguarda in realtà la Marmolada, la tragedia, la strage sulla Marmolada, una carrellata rapidamente di notizie. Quando sono 7 i morti, 5 ancora i dispersi sulla montagna. Silvia Bergamin del Mattino di Padova ha raggiunto le famiglie di Davide Miotti e Erika Campagnaro, la coppia di Cittadella che dispersa ancora da domenica sulla montagna più amata. E allora i familiari non credono alla teoria dell'imponderabile, pretendono che le ricerche non si fermino anche chiedendo aiuto all'estero e vogliono capire perché non sia stato dato alcun allarme da parte delle autorità preposte. E quindi inizia così il pezzo di Silvia Bergamin sul Mattino, sui quotidiani del gruppo Gedi: il dolore e la rabbia per una strage che poteva essere evitata. I familiari di Erika e Davide ieri sono andati a Canazei e hanno lasciato il loro DNA per eventuale identificazione. Bisogna continuare a cercarli, chiedendo aiuto anche all'estero, ai paesi che hanno strumenti più avanzati. Le ricerche devono continuare, dicono i familiari, senza pace finché non li trovano, e ci sono appunto i dubbi e l'amarezza. Perché non è stato diramato un bollettino sui pericoli del ghiacciaio? Esiste questa possibilità? Si chiedono i familiari. Questa strage poteva essere evitata. Lui è una guida esperta, non sarebbe mai salito se fosse stato informato. Sono andati con un'altra coppia, risulta dispersa, quella di Gianmarco Gallina ed Emanuela Piran, anche loro originari del Veneto. La solidarietà con fiori, biglietti e telegrammi lasciati davanti al negozio Su e Giù Sport di Cittadella. Ci sono le foto naturalmente di Davide ed Erika, e anche della sorella di Erika Campagnaro, la donna di Tezze sul Brenta, dispersa assieme al marito Davide Miotti appunto. C'è il giudizio degli esperti sul quotidiano del gruppo Gedi, un'intervista al presidente del soccorso alpino regionale che dà qualche consiglio. In montagna il pericolo è sempre in agguato, dice informiamoci prima di partire, e dice anche con temperature elevate è meglio evitare i ghiacciai. Ancora c'è chi dice la Marmolada va monitorata, e infine la proposta dei consiglieri regionali della opposizione
di dedicare il giorno del 3 luglio al clima che cambia. Quanto accaduto domenica sulla Marmollada è una tragedia, per questo ci stringiamo attorno alle famiglie delle vittime della frana. Il cambiamento climatico è un dato di fatto che porta inevitabilmente alle calamità ambientali sempre più catastrofiche. Pensiamo a Vaia o all'Acqua Grande a Venezia nel 2019. Queste le parole dei consiglieri di opposizione in Consiglio regionale, e quindi i gruppi consigliari di Partito Democratico, Europa Verde, Veneto che vogliamo, Movimento 5 Stelle, che propongono con una risoluzione presentata in Consiglio regionale di spingere il governo a istituire ogni 3 luglio una giornata nazionale per la mobilitazione contro i cambiamenti climatici e il ricordo delle vittime. Non solo, naturalmente è importante che vengano messe in campo adeguate risorse economiche per far seguito alla dichiarazione di emergenza climatica approvata recentemente e a esortare le regioni nell'adozione di strategie e azioni locali concrete per mettere fine all'emergenza del clima, perché in generale siamo in stato di emergenza permanente, dicono i consiglieri di opposizione uniti in questo documento. Ci troviamo in una condizione per cui ogni azione non è più rinviabile, con interi territori in emergenza siccità o alimentare. È la crisi climatica, ci tocca a tutti, bisogna agire. E quindi la proposta dedicare il 3 luglio a una giornata nazionale appunto per la mobilitazione contro la crisi climatica, i cambiamenti climatici e il ricordo delle vittime appunto del cambiamento climatico. Per oggi è davvero tutto, grazie per aver ascoltato questa puntata di Sveglia Veneto, io sono Jack Calcetto, a tutte e tutti voi una buona giornata.